Signori sono Flo, venitevi a prendere, non lo so dove mi trovo, Daniele Seppe mi ha rapito, penso che sono una discoteca perché sento sempre musica, io stavo cantando delle canzoni normali e quello mi ha preso, vuole farmi cantare sempre i tempi di shpari, non ce la faccio più, mamma aiuto veniteci a salvare, date i soldi per il disco così ci libera. Pianci! Pianci! Pianci dispari, devi piangere dispari! Por favore dare qualcosa di soldi per fare crowdfunding, per il disco di Capitano e Ciurma di Daniele Seppe, io non l'emosina, io suono per il disco. La musica di merda che caminano per la merda, le rancho flonso è stato un cacere. Il vu, camminare, per il disco, con lui che l'on, le rancho flonso, le rancho flonso. A fu, camminare, per la merda, i fiori del disco di San Gio, Li pregrede per il disco di San Gio, se trascuna la liderio del disco. Il problema è la liderio di San Gio, che o mi ha spostato a le stato, il vino del disco, ma io sono... sono Dario il cantante del foglio aiutateci... liberateci... sta sempre che ci ha chiuso in una sala provo a facerti pietra che a teneva in capo non sapeci ma... ero mamissima... non ha capito... sono ascoltato... stai in ducere... da ce hai zonato... da ce hai zonato... Amo, com'eri bella con quella tendenza in mano? D'oggi come oggi è importante prendersi le proprie responsabilità e affrontare la timurita mezza telecana la paura di quel temporale come ci stringeva... LUCA! Invece qua si sono tutti insieme... si crea, si ragiona... altro che... vai, vai col click, vai alla batteria... no no no... musica vera Incluso ci è così... La è vera quelle che stiamo facendo. Avete capito? Ciao! Comprate da qualcuno, compratelo da mano a me, vi faccio pagare di meno. Signore, signore, mio piacere, sono Andrea Tartaglia, aiutatemi! Daniele semi mi ha rapito e mi costringe a sentire la sua musica tutto il giorno e mi picchia, mi picchia! Date dei soldi per questo disco, così mi libero e non ce la faccio più a sentire la sua musica mi piace! BAS! LULA! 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 Ocabino, Ocabino, Ocabino.